Quando il cielo basso e greve pesa come un coperchio sull'anima gemente in preda lunghi tormenti e dell'orizzonte abbracciando tutto il cerchio a noi riversa un giorno nero più delle notti. Quando la terra si è mutata in un'umida cella dove la speranza come un pipistrello se ne va abbattendo i muri con la sua ala timida e si ferisce la testa sui soffitti marci. Quando la pioggia dispiegando le sue immense tracce imita le inferiate di una vasta prigione e un popolo muto di infami ragni tesse i suoi fili in fondo ai nostri cervelli. Delle campane a un tratto saltano con furia e lanciano verso il cielo un atroce urlo come degli spiriti erranti e senza patria che si mettono a gemere ostinati e lunghi funerali senza tamburi che si mettono a gemere ostinati. E le sue minne e musica sfilano lentamente nella mia anima la speranza vinta piange e l'atroce angoscia despota sul mio cranio riverso pianta il suo stendardo nero. Grazie a tutti.